Polizia, polizia Non l'ho vista, ma ha la polizia questo gattino Però ora se la fa Bravo, che ce la pulisci di tutta Bravo, che pulisci gli occhiati Bravo, che pulisci di tutta Sì, sì Nota un po' di pappa La pappa Sì, sì Vuole allattare Vuole allattare Vuole allattare Vuole allattare, piccolina Non c'è la mamma Vuole allattari Tutcia Vuole allattare vedo come cerco la tettina e qui la va a camare e qui la va a camare e qui la va a camare e qui e qui e la toccio la toccio non c'è amore la toccio Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.